Un Celano in deficit di punti cerca di rilanciarsi al piccone contro un miglianico lanciato in piena zona playoff. Inpegno ostico quindi, ma sotto il castello Biancazzurri tirano fuori sempre energie nascoste. Così sembra anche oggi un avvio quando al settimo Carrato pennella una bella traiettoria su punizione respinta da Pompei. Poi Ippoliti in tuffo non completa l'opera. La partita è tattica e di basso livello almeno sino al 26esimo quando subisce un'accelerata con Ferri rimpallato dal limite e Fanti chiamato al colpo di Reni. È un buon momento per i teatini che alla mezz'ora si ritrovano in superiorità numerica quando Di Gioacchino dice una parolina di troppo all'arbitro. Salgono gli ospiti e al 35esimo Torsellini è frenato di un soffio dall'estremo di casa. 37esimo il gol è nell'aria e arriva quando da tiro d'angolo Conversano colpisce di rapina dopo una dormita della retroguardia Castellana. Il Celano sbanda ma l'intervallo l'aiuta a ritrovare la retta via. Nono della ripresa, Mercogliano sottoporta ma la traversa nei tarpa le ali. 21esimo ancora Marzigani e ancora Mercogliano a caricare ma non è giornata e questa volta è il palo a gelargli il sangue. Celano trasformato in meglio ma a forte rischio contropiede. 23esimo parte di Leonardis che tutto solo batte in maniera flebile favorendo il puntuale intervento di Fanti. Al 25esimo torna la parità numerica in campo, doppia munizione per Di Pompeo e Emilianico in 10. Sempre più Celano in campo ma in area ospite si vedono parecchie di Dubanzi e Castellani come questa del 37esimo che accompagna la palla a fondo campo. Una apertante che ci portano direttamente a fine partita quando proprio al 90esimo abbiamo la dimostrazione che senza fortuna non si va da nessuna parte. Botta Ceroni, respinge Pompei, incrocia Castellani ed è il terzo legno celanese della giornata. Tira una brutaria al piccone quando però al 91esimo Ippoliti viene atterrato all'interno dell'area ed è calcio di rigore. Sul dischetto Carrato spiazza regalando un meritatissimo pari agli uomini di fidanza.